che Ulisse non ti piace, ma entrambi i nomi ti hanno reso quello che sei. Ti scrivo per i tuoi 18 anni. Avrei già voluto farlo da tempo, ma non volevo imbarazzarti, sapendo quanto sei riservato. Non ti ho mai detto, per non fartelo pesare, quanto ho sofferto, quanto ti ho desiderato, con quanta determinazione e paura ho lavorato sul mio corpo perché fosse campo fertile per la tua venuta, anche se la terra, come l'amore, non può tutto. Ulisse mio, questo nome è stato scelto per augurarti un viaggio nella vita da esploratore coraggioso e non da spettatore, perché un giorno tu possa lasciare noi le tue certezze e sperimentare il mondo nella sua spregiudicata bellezza. Noi saremo sempre qui ad aspettarti. Tu preoccupati di essere felice, di essere fedele al patto di autenticità con la tua anima, unica risorsa luminosa quando arriveranno i miraggi nebulosi, le albe inquietanti di dubbi, le notti di tempesta. Poi ci sarà il tempo, e tu lo saprai, del ritorno. Le radici che ti abbiamo dato sono solo abbozzi di ali che presto ti porteranno ovunque vorrai. Rispetta tutti, mi raccomando, soprattutto le donne che incontrerai, che troppi usa e getta sono già stati strappati. Tu invece lascia un segno di arcobaleno al tuo passaggio. Qualsiasi cosa farai, falla con amore. Anche quando sarai arrabbiato, non dimenticare di amare te stesso e la vita. La rabbia da sola è saliva acida che brucia prima la tua bocca, poi ovunque si poserà. Quindi guarda bene prima di sputarla fuori, ma usala contro le ingiustizie piccole o grandi della tua strada. Prendi e dona tutte le carezze e i baci che la vita ti offrirà l'occasione di vivere. Io sono sempre qui ad aspettarti, come a 30 anni. E ti aspetterò fino all'ultimo dei miei giorni su questa terra e nel multiverso che ci contiene. Figlio mio, Michele, chi è come Dio? Nessuno. È l'etimologia del tuo nome, il nome che pronuncio a bassa voce, perché qui e ora sei senza nome e senza corpo. Eppure sei un combattente, perché lotti ogni giorno per tenermi viva. Nessuno saprà quanto amore ti ho dato. Solo tu lo sentirai e ti scalderà mio cuore pensante e parte di me. Ti amo, figlio mio, mai nato. Tanti auguri nell'universo. Orietta, la tua mamma.